Siamo sotto attacco La squadra nemica ha catturato l'area! Abbiamo colpito il nemico! Silluri nemici avvistati! Abbiamo colpito il nemico! Bel colpo! Ottimo lavoro! Silluri nemici avvistati! Versaglio colpito! La squadra nemica sta per vincere! Silluri nemici avvistati! Silluri nemici avvistati! Silluri nemici avvistati! Massimo lavoro Bel colpo Abbiamo colpito il nemico Ci hanno colpito La nave va a fuoco Bel colpo Bel colpo Bel colpo